Ieri la giornata internazionale della poesia, celebrata ovviamente attraverso i canali digitali. Natascia Gargano. Un benvenuto alla primavera e un messaggio di speranza con la voce della poesia. Pordenone Legge celebra la giornata mondiale della poesia con uno stand-up poetico sui propri canali social, in cui giovani autrici e autori si alternano nella lettura di versi. Poesia per resistere a questi giorni complicati con la forza delle parole. Come mi hai chiesto e ancora chiedi, chi siamo? Cose di vento. Cose che chiamano. Sul sito di Pordenone Legge è anche online e scaricabile gratuitamente l'antologia della giovane poesia italiana, una finestra sulle nuove voci poetiche italiane under 40. Niente sembra essere più impegnativo e consistente della poesia. E il mondo stesso sembra esistere con le sue meraviglie naturali solo per venire descritto. Omaggio alla poesia anche dal Centro Studi Pasolini di Casarsa. Sul profilo Facebook e sul sito il reading poetico affidato all'attore Fabiano Fantini è dedicato ai poeti dell'Accademiuta di Lenga Furlana, fondata da Pasolini 75 anni fa. Dolce mattina di primavera, che nen fra gli sfrasci stinas gentila, ullis eis gual di una sisira dismota dal sussurro di una preghiera.